Raccontiamo un po' di poesia dedicata a Sferra Cavallo. Pettate questo modo con tutte le barche, con scalacrita con Punta Matese, con pescatore che ha tirato le rite e con barca reggio con tutto il paese, e con l'anciterra con un nome di Menanna che mi ricorda la mia gioventù. Pettate, scrivete, dicitela a tutti come paese o meglio di tutti. E questo è.